I ragazzi che si amano si baciano in piedi contro le porte della notte e i passanti che passano disegnano al dito, ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte stimolando la rabbia dei passanti, la loro rabbia, il loro disprezzo, le risa e la loro invidia. I ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, essi sono altrove, molto più lontano della notte e molto più in alto del giorno, nell'abbagliante splendore del loro primo amore. Grazie per la visione!